In un paese civile, dinanzi all'analisi dell'Istat, secondo cui nel sud cresce la disoccupazione, il disagio ed il divario col nord si allarga, si dovrebbe con immediatezza fare il punto su quanto sta accadendo e quanto afferma in una dichiarazione la consigliera regionale di Calabria in rete Flora Sculco. Pur condividendo, prosegue la Sculco, la necessità di verificare nel tempo le ricadute di alcuni provvedimenti messi in atto dal governo, le osservazioni del presidente Piergiorgio Alleva suscitano preoccupazione. Va da sé che con un divario nord-sud così marcato l'Italia rischia di non farcela e che occorre porre fine alle politiche economiche che hanno ridotto l'Italia del Sud a fanalino di coda dell'Europa, azzerando nel welfare, riducendo i budget per le università, indebolendo i comuni, imponendo una tassazione record, mentre gli vengono sottratte risorse cospicue.